musica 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 buah come la parte? con questa faccia ha pure il coraggio di morire vuoi fare un palloncino? senti che boh, cerco sardi non mi è ora ciao passi musica un po' palloncino ma questo è sbarulino questo è il, quello che si mangia i bambini ah un comunista è più o meno è nuovo nuovo non mi è mai venuto non mi è venuto allora, palloncino ma senti un po' rassamir che non è giornata ma è rosso passa a perdere, vada di indi ma da questo tesoro mio ma non sono troppo carino anche tu tu però sei uno spettacolo della natura allora il vostro palloncino il vostro palloncino senti compare ora mi rompesti i cugioni tu non vuoi un palloncino tu va fatto una f*****a e rilassati oh compare mi raccomando usa pure il tuo palloncino e metti mi piace alla pagina altrimenti non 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 Grazie a tutti.